non compriamo niente modai versi si o maial Bill Boa Baggins andai vecchio mio quanto tempo ma sei cresciuto da ultima volta dai entra dai vieni dai vieni posso finire un appetitivo prima della festa un mojito, un daikiri, un manhattan, un cocavanna, un b51, uno spritz dai che ci prendiamo una pittona come ai vecchi tempi solo del vin brulé, grazie aiaiaia che tiene il salto in sud una camera bassa adesso ti dico corone frigidea tripa frenda, coniglio con le cozze parmigiana con nutella e creme c'è un tono dello sgombro cacao truc della panza, daik nord della pastura da gobby il pomiglio metà faraona, forse una gricerina maionese, la verdura ma l'è marzo però ha to' di dal brulé va bing si, ma ci sono i giorni, la pastura da gobby ho voglia di andare a funghi, sandal domani mattina presto dopo la festa parto a funghi, funghi, funghi dai, vieni, tancati i sandal e sono sempre andato per me oh, al brulé ho saputo che hai trovato l'anello di sabadun spendaclippis non pensi di restituirlo? ma io tu mè ma questo ha dei bagnochi nemmeno avere il break rotto in tal cul che è il curro in tal break ma c'è visto pop in e pod sono il tanto poveretto per tutta la vita trovare l'anello è stato come vincere un sizzle sono vecchio ormai ho l'artrosi e non fermi tutti gli occhi assorbi la tua compagnia in calzetti attento a croce dove credi di andare? devi andare a funghi sono le 4 e mezza ti stai dimenticando dell'anello lo devi riportare a sabadun vado a funghi dalla parte opposta vado al bosco della misola potresti portarglielo tu bene Moesà anche questo adesso è a 1800 km da qui bene loro guarda sabadun come insingan se c'è in casa ti fa la fattura la fattura non c'è che faccia tanto io la scarico nel 7.30 ma qual 7.30 mo sa vu tank ov galina e col cald ad capi mongol io ti saluto vado al bosco della misola ciccio fa poco al furib l'anello poveri non c'è Grazie a tutti